Ciao a tutti, sono davvero felice di vedervi ancora qui su Italiano Vero. Oggi vogliamo parlare di una cosa bellissima. Cosa facciamo quando non lavoriamo? Parliamo di passioni e di hobby. Ma prima di cominciare, amici, lasciatemi dire una cosa importante. Se vi piace imparare l'italiano con noi, per favore cliccate sul tasto Iscriviti. Per noi è fondamentale. Ogni volta che vi iscrivete o mettete un mi piace, aiutate questo canale a crescere, ci aiutate a creare contenuti sempre migliori e più frequenti per voi. È un piccolo gesto per voi, ma un grande aiuto per noi. Grazie di cuore e scriveteci nei commenti se vi piace parlare dei vostri hobby. Allora Marta, come stai oggi? Ciao Luca, sto benissimo e sono molto ispirata. Mi piace molto l'idea di parlare di hobby. Spesso studiamo come lavorare, come fare la spesa o come andare dal medico, ma non come divertirci. Eppure il divertimento è una parte fondamentale della vita, specialmente in Italia. Hai proprio ragione. Il tempo libero è prezioso. In Italia usiamo spesso questa espressione, tempo libero. È il tempo che abbiamo tutto per noi stessi. Marta, qual è la prima parola che ti viene in mente quando pensi ai tuoi hobby? Sicuramente la parola relax. E se penso a un'attività, dico la lettura. Amo leggere libri di ogni tipo. Mi piace molto sedermi sulla mia poltrona preferita con un buon romanzo e una tazza di tè o un caffè. È il mio modo per viaggiare con la fantasia senza muovermi da casa. Che bello! Leggere è un hobby fantastico per imparare anche le lingue, vero? Anche io leggo, ma confesso che la mia grande passione è un'altra. Io amo molto lo sport. In particolare mi piace molto correre la mattina presto, quando la città è ancora silenziosa. Mi dà un'energia incredibile che mi porto dietro per tutta la giornata. Oh, correre la mattina presto? Sei molto coraggioso, Luca. La mattina io ho bisogno di molta calma e silenzio, però capisco l'importanza di muovere il corpo. In Italia lo sport è un hobby molto popolare, non è vero? Assolutamente sì. Molti italiani amano il calcio, lo sappiamo tutti, ma negli ultimi anni anche il tennis e il ciclismo sono diventati hobby molto seguiti. Molte persone vanno in palestra o fanno yoga dopo il lavoro per scaricare lo stress. Tu, Marta, fai qualche attività fisica oltre a leggere? Sì, mi piace fare lunghe passeggiate nel parco vicino a casa mia. Mi piace camminare tra gli alberi e guardare la natura che cambia con le stagioni. È un hobby molto semplice, ma mi fa sentire bene con me stessa. Non serve un'attrezzatura costosa, bastano un paio di scarpe comode e un po' di buona volontà. E poi, camminando, posso fare un'altra cosa che amo: ascoltare la musica. La musica. Ecco un altro hobby che unisce tutti. Credo che non esista nessuno al mondo che non ami la musica. Cosa ascolti di solito quando cammini nel parco? Ascolto di tutto, dipende dal mio umore. Mi piace molto la musica leggera italiana, i cantautori classici, ma anche il jazz quando voglio rilassarmi davvero. A volte ascolto anche dei podcast interessanti, proprio come stanno facendo i nostri amici in questo momento. Ascoltare è un ottimo modo per passare il tempo e imparare cose nuove senza fatica. Verissimo. L'ascolto è la base di tutto. Amici, speriamo che anche ascoltare questa nostra conversazione sia per voi un hobby piacevole e utile. Ricordate che potete ascoltarci mentre cucinate, mentre guidate verso il lavoro o mentre fate una passeggiata come Marta. È la magia dei contenuti audio. Ma Marta, oltre alla lettura, alla camminata e alla musica, so che hai un'altra passione nascosta. Mi conosci troppo bene, Luca. Ti riferisci sicuramente alla cucina. Mi piace molto passare il tempo ai fornelli. Per me cucinare non è un obbligo, è un vero e proprio hobby creativo. Mi piace sperimentare nuove ricette, mescolare sapori diversi e soprattutto vedere la faccia felice dei miei amici quando assaggiano i miei piatti. Preparare una cena speciale per le persone a cui voglio bene è una delle cose che mi dà più soddisfazione nel mio tempo libero. Cucinare per gli amici è un gesto bellissimo, Marta. Io purtroppo non sono un grande cuoco, ma sono un braghissimo mangiatore. Però, quando ho del tempo libero, mi piace molto fare un'altra cosa creativa. Amo la fotografia. Oh, la fotografia!
Non lo sapevo, Luca. Che bella passione. Cosa ti piace fotografare di più? Le persone, le città o la natura? Mi piacciono molto i paesaggi. Quando vado a correre la mattina presto, come vi dicevo prima, porto sempre con me il telefono o una piccola macchina fotografica. Cerco di catturare la luce del sole che sorge o i colori degli alberi quando cambia la stagione. È un modo per fermare un momento speciale e tenerlo con me per sempre. Che immagine poetica. Oggi con i telefoni è molto facile fare foto a tutto, ma avere l'occhio di un fotografo è diverso. Significa guardare il mondo con attenzione, notare i piccoli dettagli che gli altri non vedono. È un hobby che richiede molta pazienza, vero? Sì, proprio così. Bisogna saper aspettare il momento giusto. A volte sto fermo per 5 minuti solo per attendere che una nuvola si sposti o che la luce sia perfetta. Ma la soddisfazione di vedere una bella foto è impagabile. Ma dimmi, Marta, hai qualche altro hobby che ti fa perdere la cognizione del tempo? Oh sì, mi piace moltissimo guardare i film. Il cinema è una delle mie grandi passioni fin da quando ero bambina. Non parlo solo di andare al cinema fisico, che è bellissimo, ma anche di guardare film a casa, magari in lingua originale. Mi aiuta a rilassarmi e allo stesso tempo a imparare cose nuove su culture diverse. Guardare i film in lingua originale è un trucco perfetto per i nostri amici che ci ascoltano. È un hobby che aiuta tantissimo a migliorare l'ascolto e la pronuncia. Amici, se anche voi amate guardare film o serie TV in italiano, scrivetelo nei commenti. Diteci qual è il vostro film italiano preferito. Siamo davvero curiosi. Ottima idea, Luca. Leggere i vostri commenti è come chiacchierare davanti a un caffè. Sapere cosa vi piace fare nel tempo libero ci aiuta a sentirvi più vicini. Per noi è un vero piacere vedere che ci sono persone da tutto il mondo che condividono le nostre stesse passioni. È vero, gli hobby dicono molto di chi siamo. Per esempio, io ho un caro amico che nel tempo libero costruisce modelli di aerei in legno. È un lavoro di precisione incredibile, passa ore e ore a incollare piccoli pezzi. Io non avrei mai la pazienza necessaria per un hobby del genere. Neanche io. Io preferisco hobby più dinamici o più intellettuali. Per esempio, ultimamente ho iniziato un nuovo hobby, studiare una lingua straniera. È una sfida con me stessa, ma incredibilmente divertente. Mi piace scoprire come pensano le altre persone attraverso le loro parole e le loro espressioni tipiche. Studiare una lingua come hobby? Sei una vera appassionata di cultura, Marta. Spesso la gente pensa che studiare sia solo un dovere per la scuola o per il lavoro, ma può essere un piacere immenso. È come aprire una porta magica su un mondo che prima non conoscevi. Proprio così. Ogni lingua è un mondo nuovo da scoprire. E la cosa bella è che oggi possiamo coltivare questo hobby ovunque, nel treno, mentre aspettiamo l'autobus o mentre facciamo le pulizie in casa. Basta avere un po' di curiosità e non aver paura di sbagliare. Del resto, sbagliando si impara, no? E poi, Luca, c'è un hobby che facciamo sempre insieme: viaggiare. Cucinare per gli amici è un gesto bellissimo, Marta. Io purtroppo non sono un grande cuoco, ma sono un braghissimo mangiatore. Però, quando ho del tempo libero, mi piace molto fare un'altra cosa creativa. Amo la fotografia. Oh, la fotografia! Non lo sapevo, Luca. Che bella passione. Cosa ti piace fotografare di più? Le persone, le città o la natura? Mi piacciono molto i paesaggi. Quando vado a correre la mattina presto, come vi dicevo prima, porto sempre con me il telefono o una piccola macchina fotografica. Cerco di catturare la luce del sole che sorge o i colori degli alberi quando cambia la stagione. È un modo per fermare un momento speciale e tenerlo con me per sempre. Che immagine poetica! Oggi con i telefoni è molto facile fare foto a tutto, ma avere l'occhio di un fotografo è diverso. Significa guardare il mondo con attenzione, notare i piccoli dettagli che gli altri non vedono.
È un hobby che richiede molta pazienza, vero? Sì, proprio così. Bisogna saper aspettare il momento giusto. A volte sto fermo per 5 minuti solo per attendere che una nuvola si sposti o che la luce sia perfetta. Ma la soddisfazione di vedere una bella foto è impagabile. Ma dimmi, Marta, hai qualche altro hobby che ti fa perdere la cognizione del tempo? Oh sì, mi piace moltissimo guardare i film. Il cinema è una delle mie grandi passioni fin da quando ero bambina. Non parlo solo di andare al cinema fisico, che è bellissimo, ma anche di guardare film a casa, magari in lingua originale. Mi aiuta a rilassarmi e allo stesso tempo a imparare cose nuove su culture diverse. Guardare i film in lingua originale è un trucco perfetto per i nostri amici che ci ascoltano. È un hobby che aiuta tantissimo a migliorare l'ascolto e la pronuncia. Amici, se anche voi amate guardare film o serie TV in italiano, scrivetelo nei commenti. Diteci qual è il vostro film italiano preferito. Siamo davvero curiosi. Ottima idea, Luca. Leggere i vostri commenti è come chiacchierare davanti a un caffè. Sapere cosa vi piace fare nel tempo libero ci aiuta a sentirvi più vicini. Per noi è un vero piacere vedere che ci sono persone da tutto il mondo che condividono le nostre stesse passioni. È vero, gli hobby dicono molto di chi siamo. Per esempio, io ho un caro amico che nel tempo libero costruisce modelli di aerei in legno. È un lavoro di precisione incredibile, passa ore e ore a incollare piccoli pezzi. Io non avrei mai la pazienza necessaria per un hobby del genere. Neanche io. Io preferisco hobby più dinamici o più intellettuali. Per esempio, ultimamente ho iniziato un nuovo hobby, studiare una lingua straniera. È una sfida con me stessa, ma è incredibilmente divertente. Mi piace scoprire come pensano le altre persone attraverso le loro parole e le loro espressioni tipiche. Studiare una lingua come hobby? Sei una vera appassionata di cultura, Marta. Spesso la gente pensa che studiare sia solo un dovere per la scuola o per il lavoro, ma può essere un piacere immenso. È come aprire una porta magica su un mondo che prima non conoscevi. Proprio così. Ogni lingua è un mondo nuovo da scoprire. E la cosa bella è che oggi possiamo coltivare questo hobby ovunque, nel treno, mentre aspettiamo l'autobus o mentre facciamo le pulizie in casa. Basta avere un po' di curiosità e non aver paura di sbagliare. Del resto, sbagliando si impara, no? E poi, Luca, c'è un hobby che facciamo sempre insieme: viaggiare. Eccoci qui, amici, siamo arrivati quasi alla fine di questa nostra bellissima chiacchierata sulle passioni. Abbiamo parlato di corsa, di lettura, di fotografia e anche di giardinaggio. Ma c'è un aspetto degli hobby che secondo me è il più importante di tutti. Gli hobby ci aiutano a conoscere nuove persone e a fare amicizia. Oh, hai proprio ragione, Luca. Molti hobby sono attività sociali. Pensa a chi gioca a calcetto o a chi frequenta un corso di ballo. In Italia, il calcetto con gli amici è una vera istituzione del tempo libero. Ci si incontra, si corre un po' e poi, la cosa più importante, si va a mangiare una pizza insieme. La pizza dopo lo sport è obbligatoria. Ma pensate anche ai club del libro o ai gruppi di fotografia. Condividere un interesse rende molto più facile parlare con persone nuove. Anche per chi impara una lingua, frequentare un gruppo di conversazione è un hobby fantastico. Si chiama scambio linguistico. Io parlo in italiano con te e tu parli nella tua lingua con me. È un modo divertente per imparare senza sentire il peso dello studio. È un'idea eccellente. Molti dei nostri amici che ci ascoltano forse usano già delle app o vanno in bar dove si organizzano questi incontri. È un hobby che apre la mente e il cuore. E a proposito di passioni condivise, vogliamo ringraziare ognuno di voi. Vedere che così tante persone da tutto il mondo seguono Italiano Vero è per noi la passione più grande. Davvero, siete voi che date un senso a quello che facciamo. Se questo video vi è piaciuto e vi ha aiutato a imparare nuove parole sugli hobby, ricordatevi di mettere un mi piace.
È un piccolo click per voi, ma per noi è un segnale importantissimo. Ci dice che siamo sulla strada giusta. E se non lo avete ancora fatto, iscrivetevi al canale e attivate la campanella. Così sarete sempre i primi a sapere quando pubblichiamo un nuovo episodio della vita di Luca e Marta. Esatto, la vostra iscrizione ci permette di continuare a far crescere questo progetto. Vogliamo che questo canale diventi il punto di riferimento per chiunque voglia imparare l'italiano in modo semplice, naturale e amichevole. Prima di salutarvi abbiamo un'ultima curiosità. Qual è l'hobby più strano che abbiate mai provato? Scrivetelo qui sotto nei commenti. Leggiamo sempre tutto con molta attenzione e spesso prendiamo spunto dai vostri messaggi per i nuovi video. Sono proprio curioso di leggere le vostre risposte. Magari qualcuno di voi colleziona tappi di bottiglia o fa sculture con la sabbia. Ogni hobby ha la sua bellezza perché rende la nostra vita unica. Non importa se siete bravi o se siete solo dei principianti. L'importante è che quell'attività vi faccia sorridere e vi faccia stare bene. Ben detto, Luca. La vita è troppo breve per non avere almeno una passione che ci faccia battere il cuore. Che sia lo sport, la cucina, il cinema o lo studio dell'italiano, dedicate sempre un po' di tempo a voi stessi. Il vostro tempo libero è un tesoro prezioso, usatelo bene. Grazie mille per essere stati con noi anche oggi. È stato un piacere immenso condividere i nostri hobby con voi. Speriamo di avervi tenuto compagnia mentre cucinavate, guidavate o semplicemente vi rilassavate sul divano. Ci sentiamo molto fortunati ad avervi come ascoltatori. Grazie di cuore a tutti. Siete una community meravigliosa. Continuate a praticare, continuate ad ascoltare e vedrete che il vostro italiano migliorerà giorno dopo giorno, quasi senza accorgervene. Noi vi aspettiamo qui, come sempre, per la prossima chiacchierata tra amici. Un grande abbraccio a tutti voi, ovunque siate nel mondo. A presto e buon divertimento con i vostri hobby. Ciao!